salve, non avrei mai pensato un giorno di essere qua su un video a parlare con voi di uccelli. Poi in un momento così tragico, così drammatico, così difficile come quello che stiamo attraversando. Però esistono anche problemi minori. Ci sono nelle nostre città tanti gabbiani, piccioni, cornacchie, però vi siete accorti che non appaiono più i passerotti, i pettirossi, le rondini? Dove sono finiti? Io penso, ma veramente che siano i loro fratelli più grandi a mangiarseli. La cosa mi addolora molto, mi mancano i passerotti, i loro cip cip, le rondini che tornavano a primavera e annunciavano il cambiamento, il rinnovamento. Vogliamo fare qualcosa per risolvere questo che è un problema piccolo, però è un problema, sì?